Il poeta chiede che anche la realtà faccia il proprio dovere Per iniziare a poetare basta un discorso, un morso al dizionario Ed essere in orario, salire sul palco, essere ancora in corso Grillo parlante, eterno apprendista falsario Per ascoltare basta essere un pubblico, un unico orecchio clone che sente cortese Arrivare prima della fine per far trittico, basta qualcuno seduto, le bestie comprese Anche se non sanno applaudire, mica significa che poi non sappiano ascoltare il cane, il gatto Il gatto è la formica, è il poeta che ancora non sa miagolare E questo pubblico, incapace da abbaiare, questa lingua Incapace di raccogliere in una le freguglie di senso Ed edificare una frase formicaio per comprendere tutte le relazioni tra nome e azione L'ossessione di dire, il dolore di capire se sia vita il nome Per l'interiezione nostra piantata qui, tra essere e svanire Ma perché tutto avvenga e sia vero, perché il pubblico e il poeta non siano più polimuti D'un circuito tutto nero, occorre che fuori di qui essi agiscano O altrimenti tacere tutti, rinunciare e seguire l'esempio delle bestie che altere Per iniziare a parlare aspettano che anche la realtà faccia il proprio dovere Au revoir, a tutto il mondo